è stato un vecchietto si sveglia la mattina il compleanno suo compie 92 anni allora si guarda i piedi le dita dei piedi gli fa buongiorno piedi mia 92 anni auguri auguri vi ricordate le camminate che ci siamo fatti l'attraversata ruoto dello stretto di Messina guardo ci siamo divertiti auguri buoni 92 anni poi si guarda in ginocchia auguri ginocchia mamma mia quante ne avevamo fatte auguri 92 anni ginocchia mia quanto avevo saltato agli ostacoli quante ginocchio quante leccate ci siamo fatti e auguri 92 anni poi si guarda il pisello che fa bobby peccato che sei morto se no oggi ci avresti 92 anni